Ciao a tutti e benvenuti al mio canale Assistenza Informatica Online. Allora, come abbiamo già potuto vedere, insomma, abbiamo visto soprattutto quali sono i componenti che formano, insomma, completano un computer, quelli che possiamo trovare all'interno, e già parecchie volte, insomma, abbiamo parlato di CPU, processore, RAM. Oggi, insomma, ci soffermiamo un attimino invece in un'altra parte molto importante che serve insomma a immagazzinare tutti i nostri dati, che è il cosiddetto hard disk. Quindi l'hard disk praticamente è quella parte hardware del nostro computer, che varia in base al nostro PC. Quindi abbiamo visto che nei PC fissi sono ovviamente molto più grandi gli hard disk dei notebook, quindi già cambia come spessore, larghezza, lunghezza, quindi sono un pochettino più PC. Questo per quanto riguarda tutto ciò che è nei notebook, è sempre, abbiamo detto, in micro. Ci rifacciamo a uno proprio dei primi video di questo canale. Gli hard disk ovviamente abbiamo detto che possono essere meccanici, quindi i classici vecchi hard disk li riconosciamo subito perché fanno proprio quel rumore che quando si stanno per guastare, proprio il classico tac tac che può risultare fastidioso. E quindi quelli sono i classici hard disk meccanici. Poi abbiamo invece quelli molto più moderni che sono gli SSD, dove manca proprio la parte meccanica, che sono molto più veloci, anche se di durata insomma sono un pochettino più deboli, perché essendo molto più veloci, essendo non meccanici, durano molto meno come anni rispetto agli hard disk invece solidi, veri e propri. Quindi praticamente chi ha un hard disk meccanico ovviamente pagherà un pochettino di velocità rispetto a chi ha un SSD. Quindi gli SSD abbiamo visto che sono molto più veloci. Purtroppo pagano per la durata, e anche in caso di formattazione non possiamo formattare chissà quante volte in tipi di formattazione particolari, e ne abbiamo sempre trattati in passato, le classiche formattazioni a basso livello. Non possono essere formattati tanto questi SSD perché appunto si danneggiano. Invece possiamo formattare a basso livello quante volte vogliamo un hard disk meccanico. Anche l'hard disk stesso si potrà trovare in versione eMMC. Questi sono praticamente, per intenderci, hard disk che effettivamente non sono nemmeno, non hanno forme diciamo di quelle normali, quindi i classici mattoncini rettangolari che possono essere, abbiamo detto, più grandi nei fissi e più piccolini questi mattoncini per quanto riguarda i notebook, ma sono, possiamo diciamo paragonarle a delle vere e proprie RAM, quindi come se fossero delle RAM che vanno inserite negli slottini della nostra scheda madre. Quelli sono molto ancora più veloci, addirittura degli SSD, che già sono molto più veloci a sua volta degli hard disk meccanici. Quindi questo insomma per quanto riguarda la differenza di hard disk, insomma, che era giusto farlo. Quindi dove noi andiamo a immagazzinare tutti i dati è presente in questa parte hardware del nostro PC, quindi l'hard disk. Il video però di cui voglio parlare oggi è vedere se il nostro hard disk, appunto questa parte importantissima, gode di ottima salute o no, perché abbiamo detto che i vari componenti, per fortuna, con vari programmi, dipende cosa dobbiamo andare a testare, ci saranno programmi per testare gli hard disk. Ovviamente stiamo parlando di salute del componente, quindi per vedere se ha dei settori danneggiati il nostro hard disk, quindi diciamo di controfandare male il nostro computer. Avremo dei programmi per fortuna per testare le RAM, quindi per vedere se le RAM funzionano alla perfezione, però magari questo poi facciamo un video futuro. Abbiamo visto proprio qualche video precedente, che forse il video proprio precedente, che esiste un programma per testare il nostro processore, la CPU, quindi la temperatura. Quindi per fortuna esiste ogni programma, un singolo programma per testare i componenti all'interno del nostro PC e fare un primo check-up del nostro computer. Quindi il tempo di cambiare inquadratura, vi farò conoscere questo programma in modo che tutti potete testare a casa il vostro hard disk e vedere se appunto il vostro hard disk gode di ottima salute. Ci spostiamo subito. Allora, eccoci qua. Praticamente noi dobbiamo sempre andare a reperire il programma su una nostra pagina di internet. Andiamo a inserire nella barra di ricerca il nome del programmino, che è il Crystal, scritto con la Y, Disk, scritto SK. Diamo invio, rifiutiamo i cookie se vi spuntano,
il programma da reperire è su questo sito, quindi crystalmark.info. Clicchiamo all'interno. Chiudiamo un po' di pubblicità se vi spuntano. Andando sotto, qua possiamo scorrere la pagina e andiamo a vedere le varie versioni che ci sono. Quindi avremo la Standard Edition, avremo la Shizuku Edition e avremo pure la Kurei Kei Edition. Quindi in questo caso io quale vi consiglio di scaricare? Voi dovete scaricare benissimamente la Shizuku Edition, che è una delle migliori anche esteticamente per capire l'hard disk in che condizioni è. Quindi in questo caso noi andiamo a cliccare la vocina download, perfetto, e qui riporta di nuovo alla schermata che poteva sembrare la precedente, ma non è la precedente perché ora sotto abbiamo i vari installer che possiamo andare a scaricare. In questo caso voi dovete cliccare in base alla Shizuku Edition, oppure se volete anche qualche altra, però abbiamo detto che vi consiglio questa di qua. Quindi andate su Shizuku Edition e andiamo a scaricare proprio l'installer, quindi ci metteremo nella vocina installer e cliccheremo con il mouse. Accettiamo sempre la privacy e qua aspettiamo il your download will start shortly, quindi il download partirà fra 5 secondi, ora infatti dovrebbe partire il download, eccolo qua, aspettiamo sempre il termine. Finito, quindi possiamo chiudere direttamente la pagina. Il file di installazione è qua sul desktop, faremo il doppio clic. L'installazione è veramente semplice perché è un programma semplice, quindi noi oltre a dare spazio comunque ai programmi gratuiti, clicchiamo sì, daremo spazio ai programmi anche semplici. Allora, qui dobbiamo soltanto accettare, sempre dopo aver letto il nostro contratto, insomma, di licenza che è in inglese, quindi casomai lo potete tradurre anche con un traduttore di Google Online. Scriveremo accetta, avanti, lasceremo la cartella di destinazione così per com'è andando avanti, lasceremo il nome così per com'è andando avanti, quindi scriveremo avanti, creeremo un'icona sul desktop che ci piace molto, la lasceremo praticamente con la spunta inserita, avanti, installa. Aspettiamo il termine dell'installazione che comunque è abbastanza veloce perché è un programma leggerissimo. In questo caso noi potremmo andare già a mettere su fine avviando il programma, però chiudiamo così vediamo le icone del desktop come sono. Clicchiamo su fine. Il file di installazione può essere cestinato una volta che abbiamo finito l'installazione e questo è il programmino che vi permetterà di controllare il vostro hard disk di che salute gode. Quindi facciamo il doppio clic nel programma, clicchiamo sempre sì. E questo è il programma vero e proprio. Allora, voi, insomma, non vi dico di andare a capire chissà quale parametro, perché qua, come vedete, abbiamo parecchi parametri con dei numeri, ma servono a ben poco. Voi l'importante è che capite, già, insomma, si può vincere anche dal colore, che la vocina, quella più importante, è andare a capire è lo stato, controllare lo stato del disco. Quindi sotto stato del disco, in grande, vi spunterà il colore e la qualità del vostro hard disk, SSD, MMC, quindi quello che sia. Quindi in questo caso su questo computer dove sto effettuando questo test mi dà che l'hard disk lo stato è buono al 98%, quindi l'hard disk è quasi nuovissimo ancora ed ha una temperatura soprattutto del 52% come gradi centigradi, quindi è veramente buono. Ovviamente un hard disk diviso in due partizioni, quindi C e D. Se voi diciamo avete più hard disk installati in questo computer, qua di seguito li troverete qua sotto forma di lettera, quindi A, B, C, D, E, quindi continuerà con la E, F, G, quindi tutte le altre in ordine alfabetico saranno hard disk e lui vi dirà in base al menu dove noi ci andiamo a collegare, quindi se io ho soltanto questo hard disk clicco qui e mi spunterà questo hard disk C e D. Se ho A, B, C, D, E, abbiamo detto vado su E e clicco qua che a me non spunta perché non ce l'ho e cambierà di nuovo l'icona, quindi si sposterà lui ad E, quindi vi spunterà sempre lo stesso, però il riferimento dello stato del disco è su E, dobbiamo leggerlo, quindi poi su F e così via. Per ora, essendo che è soltanto un hard disk diviso in due partizioni, abbiamo soltanto lo stato di questo hard disk. I colori si differenziano anche fra giallo e rosso. Il giallo praticamente l'hard disk ha qualche settore danneggiato, quindi nel caso in cui vi spunta a voi un colore giallino con la percentuale, vi spunterà anche qua sotto il pallino rosso proprio sul settore preciso dove è danneggiato quell'hard disk.
Se invece è rosso l'hard disk è completamente guasto. È già difficile pure che vi fa arrivare al colore rosso, perché se l'hard disk è rosso significa pure che è difficile che vi parta il sistema operativo, quindi andare a fare questo test. Quindi in quel caso il test si farà smontando proprio fisicamente il vostro hard disk e andandolo a mettere su un altro computer in maniera esterna, quindi come se fosse un hard disk USB, e per fare un test al 100% sicuro si va a installare questo programmino nella macchina buona e si testa quell'hard disk guasto, però sotto forma di USB, perché sarebbe difficile testare un hard disk rosso e che non aprirebbe nemmeno il programma, capite bene, perché se è rosso è guasto al 100% o giù di lì al 90-98%. Quindi se l'hard disk invece è giallo, cosa bisogna fare? Allora, questo fra virgolette è un piccolino problema, perché l'hard disk giallo non è né buono, perché se no sarebbe stato blu, e non è né rosso, quindi nemmeno danneggiato, sta nella fase di mezzo, quindi è un hard disk che è quasi pronto a danneggiarsi. Quindi in quel caso l'hard disk diciamo funzionerà male, però ancora è il classico quando noi diciamo va bene, si formatta il computer, magari si formatta sempre con la formattazione a basso livello, in modo che elimina quel settore danneggiato, lo scavalca, però lo scavalca sempre temporaneamente, perché poi l'hard disk comunque a maggior ragione se è meccanico significa che è danneggiato, qualche settore è danneggiato, però è la classe, dicevo, vocina che noi diciamo. Quanto dura, insomma, è tutt'altro che fortuna, quindi sperando che dura ancora altri 6 mesi, 7 mesi, 8 mesi dopo la riparazione che si va a fare su quell'hard disk, fino a quando poi quasi sicuramente l'hard disk comunque si guasterà. Quindi l'unica cosa che potete fare quando l'hard disk è giallino, quindi sta nella fase di mezzo, potete andare a smontare quell'hard disk, sempre chi se la sente, se non rivolgetevi benissimamente a un tecnico hardware di fiducia e lo farà lui. O ve lo fate sostituire, quindi ne acquistate uno nuovo e lo sostituite voi formattando poi la macchina, oppure potete appunto fare, se ne siete capaci, una formattazione a basso livello. Abbiamo già spiegato come farla in un video utilizzando un bellissimo programma che è il Guru. Quindi in questo caso abbiamo detto che col Guru, con la formattazione a basso livello, ripariamo quell'hard disk, sempre momentaneamente, perché può essere poi il problema ritorna, però su riparazioni di questo genere di hard disk sono anche durati anche 1 anno, 2 anni in più di hard disk. Quindi andiamo a eliminare quel settore, viene scavalcato il settore e andiamo a fare una riparazione su quell'hard disk. In questo senso praticamente l'hard disk ritornerà facendo un test di nuovo buono. Ovviamente mi raccomando, non facciamo questi procedimenti di riparazione su questi hard disk per poi rivenderli, perché magari possiamo riparare un hard disk che non gode di ottima salute e invece poi in questo caso può sembrare che goda di ottima salute. Dico, non è completamente esatto, non si deve completamente fare, quindi lo dobbiamo soltanto riparare se noi dobbiamo riutilizzare l'hard disk il più possibile a lungo, ma mai per fare una vendita, perché quella sarebbe veramente una truffa bella e buona. Quindi non si fa mai un lavoro del genere. Quindi ripariamolo sì, però per tenerla ancora noi e poterci lavorare. Ricordo sempre, quando formattate col Guru, comunque rasate al suolo completamente l'hard disk, quindi perderete tutti i dati in maniera irreversibile, quindi non potete più recuperare dati. Quindi se l'hard disk ancora è giallino potete tentare di recuperare più dati possibili. Se è rosso abbiamo detto che non si può fare più nulla, l'hard disk è completamente guasto. Quindi vi ho fatto, spero, conoscere sempre un nuovo programma per chi non lo conosceva, insomma un nuovo programma che testa effettivamente i vostri hard disk. Quindi mi raccomando, tutti a casa, anche ogni tanto insomma fate questo bellissimo test che vi può occupare, abbiamo visto, ma nemmeno 2 minutini dall'installazione. Fate questo hard disk e vedete se proprio i vostri hard disk godono di ottima salute. Ciao a tutti, alla prossima!